Buongiorno! Bravissimo! Bravissimo! Amore! Amore! Cucu! Cucu! Sì, buongiorno! Sì, buongiorno! Non è purtetta! Sì, buongiorno! Che dopo lo fai vedere la mamma! Sì, che lo faccio vedere la mamma! Sì, bravissimo! Oh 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 oh! Oh oh oh! Oh oh oh! Sono frigne! Sono frigne! Vedi, non sono piani! Allè! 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 Di ciao mamma! Fai ciao la mamma al freddo! Ciao ciao! Guarda come si siede con la manina per capo di cadere! Fai ciao la mamma api! Non sta che da sola da qui! Amore! Dov'è la mamma? Guarda! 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 Ricci! Consetto! Ti voglio averlo in giù! Rimarerei! Già morto! Che sei bravo dopo che ne fiu stare più un pochino! Fai bravo così come sei adesso! Senta! Alfì! Fai ciao la mamma! E ciao! E ciao! E ciao! E ciao! E ciao, amore! Mi sono andata a portare la sua macchina! Mi sono andata a portare la mia macchina! Mi sono andata a portare la mia macchina! E si si si! Perché siamo di nuovo nel giro! Puppetta! questa piscina